pesci che vivono nell'acqua, ma la maggior parte di tutte le creature che vivono sulla terra sono tutte morte con questa evoluzione dell'acqua, tutti. Chi è rimasto vivo in quella vita? Solo Noè e quelli che stanno con lui. Sono stati con lui, ci sono, abbiamo detto, dei riwayat, i scrittori che hanno detto o 10, scrittori che hanno detto 80, comunque il massimo degli scrittori hanno detto che 80 persone erano con Noè e Noè con i suoi figli. Sono rimasti 6 mesi. 6 mesi, nella riwaya di Ibn Abbas dice che sono 6 mesi, sono rimasti in acqua e sono scesi nel giorno di Ashura, il giorno che noi, il 10 Muharram, il giorno che noi facciamo il digiuno. Infatti il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa il digiuno in questo giorno, anche noi facciamo il digiuno in questo giorno perché in questo giorno Allah subhanahu wa ta'ala ha salvato Noè dall'evoluzione e dal come si chiama, affondarsi in acqua. Infatti è sceso il giorno Ashura e questo giorno qua, da qui arriva quel digiuno che noi facciamo, che nella sunna del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam facciamo il 10° Muharram, si fa il digiuno. Allora sono scesi come si chiama, in questo giorno. In questo giorno sono scesi. Piano piano inizia l'acqua a scendere. Ma Allah subhanahu wa ta'ala nella sura Hud, chi vuole andare a rivedere dove Allah disse, Allah subhanahu wa ta'ala parla con la terra e disse وَقِيلَ يَا أَرْضِ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءِ اقْلَعِي. Allora nel sura Hud Allah subhanahu wa ta'ala dice nel versetto 44: fu detto, o terra ingotti le tue acque, cielo cessa. Fu risucchiata l'acqua, il decreto fu compiuto quando l'arca si posò sul monte Al-Giudi. Allora, Allah subhanahu wa ta'ala ha dato l'ordine alla terra di portare via giù l'acqua, asciugare l'acqua, e ha dato al cielo di cessare l'acqua, perché queste creature, impariamo, care sorelle, che tutte le creature vanno con l'ordine di Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ci descrive in questo versetto che è Lui che dà gli ordini alle creature, a queste creature, di fare e di non fare. Allora così capiamo che queste creature che abbiamo intorno, il sole, il cielo, il mare, tutte queste creature non vanno con l'ordine di loro stessi. Il sole non fa il sole perché lui lo fa con se stesso, lo fa con la sua voglia, no, lo fa con l'ordine del Signore. La notte non viene così, viene con l'ordine del Signore. Il giorno non viene così, viene con l'ordine del Signore. Tutte le cose non vanno così, vanno con l'ordine del Signore. Il Signore ci sta insegnando in questi versetti anche questo significato qua, che chi ferma il cielo è il Signore. Il cielo non va con l'ordine suo, va con l'ordine di Allah subhanahu wa ta'ala e si ferma con l'ordine di Allah subhanahu wa ta'ala. All'inizio della storia, prima che venisse l'acqua, al Signore gli ha dato l'ordine al cielo di dare l'acqua e alla terra di dare l'acqua, e adesso dà di nuovo l'ordine per asciugare la terra. Allora così capiamo, care sorelle, tutto quello che sta intorno a noi non va con il suo ordine, va con l'ordine di Dio. Se Allah subhanahu wa ta'ala dice all'acqua fai pioggia, fa pioggia. Se Allah subhanahu wa ta'ala dice
alla montagna fai, come si chiama, fai, ti muovi, si muove, se dice la terra muoviti, si muove. Tutte queste creature non dipendono da loro stessi, dipendono dal creatore che è Allah subhanahu wa ta'ala. Allora così, care sorelle, capiamo anche questo discorso. Ogni cosa dipende da Lui subhanahu wa ta'ala. Qualsiasi cosa al mondo non dipende da se stessa, dipende da Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah non dà il suo ordine, non può questa cosa andare, non può fare niente. Allora così Allah ci vuole anche insegnare questa cosa qua. Vuole insegnare già dall'inizio, insegna che queste creature, c'è il cielo, la terra, l'acqua, tutte queste sono creature che non hanno nessuna forza di fare niente, perché infatti c'erano i popoli che al Signore ci descrive questo perché per togliere questi dei dal cuore, perché ci sono dei popoli che hanno come il popolo romano, ha ritenuto che il sole è un dio, Allora il Signore subhanahu wa ta'ala, tramite la storia dei profeti, impariamo che Allah subhanahu wa ta'ala ci dice che il sole, ci dice che tutte queste creature non dipendono da loro stessi, dipendono da Lui subhanahu wa ta'ala. Allora, care sorelle, noi dobbiamo credere in Lui subhanahu wa ta'ala. Allora questa montagna, questa arca si ferma nella montagna del Giudi. Il Giudi è una montagna tra la Turchia, nella parte tra la Turchia e l'Iraq. È una montagna che si chiama il Giudi in quelle parti. Comunque c'è chi dice che è in Turchia, c'è chi dice che è in Iraq. Comunque tra la parte, i sapienti dicono che tra la parte tra la Turchia e l'Iraq, è lì dove si trova questa montagna. Allora si ferma questa, perché prima Noè mandava, perché ha visto che era anche il tempo era tantissimo, allora vi racconto un attimo, nei 6 mesi che lui è stato in acqua, ogni volta voleva che l'acqua si abbassasse, voleva che quest'acqua finisce. Allora mandava una colomba. In quel tempo che lui mandava la colomba per sapere il livello dell'acqua. Una volta è arrivata senza niente, l'ha mandata allora ha saputo che ancora a livello dell'acqua non c'è ancora niente. Una volta l'ha mandata e questa colomba è ritornata con come si chiama? Un bastone come si chiama? Dell'albero dell'ulivo. E poi ha capito che l'acqua è al livello degli alberi. E poi un'altra volta l'ha mandata e è arrivata con i suoi piedini sporchi di fango. Ha capito che l'acqua è diminuita, e poi volevo anche dire un'altra cosa, care sorelle, da questa storia qua della colomba, infatti da lì viene detto la colomba della pace, e poi come si chiama, il coso dell'olio d'oliva, tutte queste cose qua, queste tradizioni che ci sono oggi, è questo la loro origine, da dove arriva, ma la verità, la colomba è stata mandata dal Noè per questo compito, e poi oggi ritengono come tradizione certi paesi che questa colomba è la colomba della pace, e poi il legnetto dell'olivo, è qui da dove capiamo da dove ha come si chiama questa origine di questa cosa qua, anche per capire questa cosa qua. Allora scende Noè, il profeta Noè scende questa montagna che si chiama il Giudi, si ferma questa nave là, e poi Allah subhanahu wa ta'ala disse: scendi con la pace di Allah subhanahu wa ta'ala con la comunità
che hai, con la tua comunità che hai. La comunità vuol dire con le comunità che tu hai, l'ha detto con le comunità che hai, perché c'era la comunità dell'essere umano, c'era anche la comunità degli animali, la comunità degli uccelli. Allah subhanahu wa ta'ala l'ha riferito questo nel Corano, nel versetto 48, Surat Hud, riferisce questo come si chiama? Allah subhanahu wa ta'ala ha detto: scendi tu e la tua comunità con la mia baraka, la mia come si chiama baraka, con la mia benevolenza, con la mia come si chiama scendi nella mia terra con la tua come si chiama, con la tua comunità, cioè tutti questi qua che sono con te. Allah subhanahu wa ta'ala, il popolo che sono rimasti con il figlio, cioè con Noè, Allah subhanahu wa ta'ala ha fatti diventare tutti che non fanno figli, che non le donne non partono, come si chiama, non fanno il parto, tutte erano, come si chiama, non hanno i figli. Tutti loro non avevano figli. Chi moriva di loro non, come si chiama, anche che si sposano, ma non Allah subhanahu wa ta'ala ha voluto che loro non facessero i figli. Solo i figli che li ha solo Noè ha figli. Cioè, infatti Noè viene considerato il padre secondo dell'umanità, il padre secondo dell'umanità. Infatti il Corano dice nella sura 75 del Corano, nella sura Safat, Allah subhanahu wa ta'ala dice Allah ha salvato Noè e sono dal castigo, e abbiamo fatto dei suoi figli, quelli che sono rimasti sono i suoi figli. Infatti i figli di l'umanità che c'è oggi sono tutti figli di Noè. Allora, Noè aveva tre figli. C'è tre figli. Prima aveva quattro, poi uno abbiamo detto che è morto. Quello che è morto, che non era muslimo, non era fedele, aveva tre figli. Uno si chiama Sam, e nei figli di Sam, i figli che sono i figli di Sam, c'è il bianco, c'è la bianchezza e un po' della nerezza. Un po' della nerezza nei figli di Sam. E poi c'è la bianchezza e c'è un po' di nerezza. Però molatti, c'è il colore mulatto nei suoi figli è di più del come si chiama. Poi ha il secondo figlio che si chiama Ham, e nei figli di Ham c'è la nerezza e un po' della bianchezza, però la maggior parte di loro sono neri. E poi nei figli di Yafit, poi ha un figlio che si chiama Yafit, e nei figli di Yafit c'è il giallastro, colore giallastro e il colore rosso. Infatti gli arabi sono figli di Sam, e anche i figli di Israele sono figli di Sam. Invece gli africani sono tutti figli di Ham. Invece gli altri, gli europei, gli occidentali, sono i figli, come si chiama, dell'altro, come si chiama, come si chiama, dell'altro figlio. Allora, dai figli di Noè, escono tutte queste generazioni che oggi ci sono nel mondo. Da questi tre figli siamo usciti tutti noi. Perché gli altri che erano con Noè, chi non avevano i figli, chi come si chiama, moriva, hanno vissuto la fede finché sono morti. E come si chiama, la generazione di Adam, tutti sono morti. Allora Noè ha vissuto
che Dio lo benedica, dopo questa evoluzione c'è scrittori come Ibn Abbas dice che ha vissuto 60 anni, poi c'è l'iscrittore Shaddad che ha detto no, ha vissuto 350 anni, dopo come si chiama. E in questi 350 anni insegnava ai fedeli la fede e a pregare Allah subhanahu wa ta'ala, e lui, al Signore, l'ha descritto a noi che era un servo che ringrazia sempre il Signore, come Allah subhanahu wa ta'ala nel Corano lo descrive. E poi il nostro profeta Noè era un profeta che faceva il digiuno. In questi anni sempre faceva il digiuno, digiunava tutti i giorni, digiunava tutto l'anno, tranne 2 feste, la festa del sacrificio e la festa di Ramadan. In queste feste lui non digiunava, in questi 2 giorni all'anno, invece durante l'anno tutto lui digiunava. E poi con il tempo il nostro padre, come si chiama, Noè, il nostro profeta Noè si è ammalato, poi nella sua malattia, quando stava per morire, ha detto a suo figlio: «Oh figlio mio, voglio dirti delle 2 raccomandazioni». E queste raccomandazioni, care sorelle, ci le riporta anche il nostro profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e queste raccomandazioni è un detto del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e questo è l'origine di questo detto che il profeta ci ha detto di Noè. Allora, disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, come ha riferito Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, disse, ha detto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: vi dico che raccomandazione cioè la raccomandazione che ha raccomandato Noè a suo figlio. Ha raccomandato Noè a suo figlio. Ha raccomandato, vedi, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sta rivelando la raccomandazione di Noè. Sta raccomandando la raccomandazione di Noè a noi. Questo è un fatto che è successo nell'epoca di Noè, però è un fatto che ha un valore grandissimo. Allora, Noè raccomanda, disse: oh figlio mio, mi raccomando a 2 cose. 2 cose mi raccomando, e a 2 cose stai attento. Ha detto: mi raccomando a la ilaha illallah. Ti raccomando la ilaha illallah, non c'è dignità da Allah subhanahu wa ta'ala. Sappi che la parola la ilaha illallah si mette su una bilancia e si mettono i cieli e le terre sull'altra bilancia, la ilaha illallah sbatte tutte queste creature, tutte queste, come si chiama, nella sua bilancia. Se queste, come si chiama, ha fatto anche l'esempio, se i cieli e la terra diventano una rotonda, si arrotondiscono, la ilaha illallah l'Italia. Poi ha detto la parola subhanallah al-azim wa bihamdih è l'adorazione delle creature. La parola subhanallah al-azim wa bihamdih è l'adorazione, l'adorazione delle creature. Poi ha detto, con queste parole tutte le creature prendono il loro come si chiama, mantenimento, il loro cibo, il loro nutrimento. Poi ha detto: stai attento figlio mio dal poetismo, stai attento dal poetismo e stai attento dalla grandezza, perché questi 2 peccati fanno tra te e il Signore un velo tra te e il Signore, perché sono queste le malattie più grandi, il poetismo e la grandezza. Infatti i popoli di prima, chi li ha rovinati? Chi ha rovinato il popolo di Noè? L'ha rovinato il poetismo e la grandezza, di sentirsi che loro sono superiori, che loro così, che loro così. E questa l'ultima
come si chiama, raccomandazione, dove raccomanda Noè a suo figlio queste raccomandazioni, e muore il nostro profeta Noè dopo 350 anni di preghiera, ultimi 350 anni con 1000 e passa di tempo di preghiera e di da'wah e di predicazione. È morto, e poi ci sono degli scrittori che hanno detto che è stato sepolto alla Mecca, ci sono delle scrittori che hanno detto che è stato, come si chiama, sepolto in Libano, in una zona che si chiama Kark el-Biqa, il Libano. Dopo questa, come si chiama, ha vissuto, come si chiama, di nuovo l'umanità, la fede, ha vissuto di nuovo l'umanità, come si chiama, come si chiama, tutto questo. E dopo il nostro profeta Noè è morto. Poi vi devo dire un'altra cosa che adesso me la ricordo, quando è venuto l'angelo della morte per prendere la sua anima, gli ha detto, l'angelo della morte ha chiesto a Noè, vi dico anche questa cosa qua che non ve l'ho detta, gli ha detto: "Oh profeta Noè, tu chi sei?" Il profeta che ha vissuto a lungo in questa vita. Com'è che tu vedi, come hai visto la vita terrena, come hai visto questa vita, come hai visto il sapore, come hai saporito questa vita. Gli ha detto Noè: questa vita per me, tutto questo tempo che tu hai visto, è stata come entrare da una porta e uscire dall'altra. E uscire dall'altra. Se, care sorelle, se il nostro profeta, se il profeta Noè dice questo, cosa diremo noi che viviamo poco tempo, 60 anni, 70 anni, e le persone fanno tutti questi problemi qua, di là, solo per questo poco tempo, pochissimo tempo, ma la vera vita è al di là. Allora, care sorelle, qui concludiamo la storia di Noè con questo che abbiamo detto, inshallah, e iniziamo di nuovo dopo Noè, cos'è successo, come hanno vissuto, quello che stanno sulla terra, e poi inshallah iniziamo con un altro profeta che si chiama il profeta Hud, che Dio lo benedica.